La gara ha preso una svolta inaspettata, verso il basso, sul fondo dell'oceano. Cosa? Da dove sbuchi? Io sono Pinocchio e vivo qui dentro nella pancia della balena, ma sono sempre solo. Vuoi essere mia amica e cantare canzoni allegre con me? Un'amica è un amico fino alla fine della vita. Ciao ragazzino, sei laioso! Finalmente libero dalla pancia della balena! Voglio cantare la mia gioia! Sono felice, sono contento! No, ti prego! Chiuso in cassaforte, bello al sicuro Non c'è modo di riprendere quello smeraldo Va bene, allora terrò voi qui Finché non sputate la combinazione Si va giù! Ehi! Facci uscire subito! Già! Sì, quello che abituale Datevi subito lo smeraldo, resterete qui per sempre! Per sempre? Ma è tipo... Ma è un tempo davvero lungo Ah, proprio così, leone, sei intelligente Quello è lo spaventapassi Silenzio! Noi usciremo da qui, signor Zog Ho detto solo Zog! Ok, facciamo un altro tentativo Tu ora mi riprenderai mentre descrivo questo bellissimo ecosistema e i suoi abitanti Gira, maialino! Ecco il corallo che vive sul fondale oceanico La sua delicata struttura offre un perfetto nascondiglio alle timide anguille elettriche Ciao! Ehi porchi! Hai appena fatto un punteggio record! Punteggio record! Acce! Le cose non potrebbero andare peggioni così! Dastardly! Lo sapremo che andrà a finire in questo modo Vero! Ma ho un altro trucchetto che solleverà me e abbatterà voi Abitanti delle acque! Adunata! Sono qui, mio padrone! Come posso servirle? Ciao, ragazzino! Sei noioso? Ah, ti prego! Folli esseri che respirate l'aria! Nessuno può battere il potente Sigai! Vi lascio al vostro destino indigesto e ai vostri muscoli addominali flaccidi! Baci! Non potrebbe andare peggio di così! Dastardly! Beh, è vero allora che può parlare ai pesci! E con ciò non ha dei superpoteri! Non preoccuparti, le cose non vanno così male! Perché? Cosa c'è di peggio che essere intrappolati in fondo all'oceano nella pancia di un pesce gatto gigante? Forse un pesce cane è ancora più gigante! Beh, certo, questo è ovvio, ma di cosa stai parlando? Perfect! Di quello! È ovvio! È ovvio! È ovvio! È ovvio! È ovvio!